ciao a tutti e benvenuti nel canale di Sofì oggi ci faremo vedere il vlog dalle nostre vacanze al Danaide ma prima vogliamo farvi vedere anche il nostro vlog in macchina esatto grazie anche la nuova dashcam di pi mini 3 che ci è arrivata l'abbiamo provata abbiamo registrato un vlog in auto abbiamo fatto tante cose abbiamo cantato le canzoni di me contro te ci siamo ripresi noi anche la strada prima di iniziare a vedere questo vlog iscrivetevi al canale attivate la campanellina e seguite tutti i nostri social vedo instagram e tiktok ciao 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 anche dalla cattiva sorte saremo la colpa a non prendimi per me vediamo se vai a tempo, continua brava! Tra 800 metri usa la corsia di destra per prendere lo svincolo SS7 per Reggio Calabria-Matera Reggio Calabria-Matera, Sofì! Usa la corsia di destra per prendere lo svincolo SS7 Siamo sempre noi, che non vogliamo mai, MAI! Com'era Gabri A me no Poeto Orpano Guarda il cielo e proprio lì una stella cade Tu che balli appena uscita da un locale Dopo un po' la timidezza ti scompare E ci troviamo a Rivasoli a fianco al mare Fai finta che Sei un passo dalla luna E fidati se dico Sei bella da paura Facciamo finta che L'estate è solo nostra Anche il mare ci guarda E sembra lo faccio apposta Quando penso che sorridere Non mi importa di niente Sei il vestito di Tu ti perdi e cominciamo Ora Sorridere Andiamo al miniclub? Dopo la prima nostra giornata di mare Ci siamo stancati vero? Guarda come sei distrutta Abbiamo preso la navetta Ti sei divertita? Sì Vi faremo un tour Della nostra camera Ed è pronta E Sofia adesso l'aprirà Andiamo dai Andiamo Ok Adesso siamo per entrare nella casa della vacanza Vai Sofia Ed è bellissima Vediamola Dada C'è un'aria freschissima Ah C'è la recondizionata accesa Qui prima di tutto C'è il bagno Un bel bagno grande Sì Poi vediamo se ce ne sono due o tre di bagni Come due o tre? Perché? Qua c'è la camera di mamma e papà dove dormono Bellissima il nostro armadio Poi che altro c'è Sofi? E qui c'è un altro bagno Abbiamo il bagno in camera Sofi E bello così non si muove Con la doccia E tu dove dormi? Qui E dove dormi io E c'è L'altro armadio Quello di mamma Con le tue robe Perfetto Qui c'è la mia scrivania C'è questa C'è il balcone anche E anche questa C'è solo i miei letti con la copartina Come dell'acqua Anche un piccolo piazzale Dove si può correre la vista Sì Si mettono le robe Si si mettono le robe Si può anche mangiare Per chi non va al ristorante Qui c'è la cucina La cucina E adesso E' sempre comoda la cucina Anche se ne mangiamo al ristorante Vero? Sì Ma adesso Sofi continuiamo il nostro tour Del Danaide Ciao Ok Sofi dove siamo adesso? Adesso siamo alla piazzetta La piazzetta Chiama la piazzetta Guarda quanto è grande Sofi Falla vedere E' enorme E' enorme Qui la sera gioco con le mie amiche Ginevra e Giulia Ciao amico Le stai salutando? Ok Vediamo cosa c'è qua Ci sono tutti i posti Allora Anche delle immagini di Sofia E noi che giochiamo Ci vediamo dopo Ciao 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 amici Ciao Ciao Bravissima Sofia E dopo la bici senza rotelle Anche a nuotare Senza braccioli Olè Ciao Ciao Vado in acqua Sofi quanti ne hai presi? Santissimi Dai dai vai a mettere a posto Vai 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 Vado invenuti Dopo un po' di piscina Andiamo al palco Spiccola Locale Vado in almacena Dì Ottissimi E' qualcosa di invenkommen Que craftedi Invece ợi Or przy Grazie a tutti. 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 Ciao! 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 Ciao!